Hi there. My name is Simona, and I'm an experienced Italian, French, and English teacher with a real passion for languages and a PhD in politics and international studies from the University of Warwick in the UK. The fact that I speak multiple languages can be an advantage for my students. I understand the issues faced by specific types of language learners, such as Anglophones learning French or Italian speakers learning English or French, and I can help them to address these more effectively. If you would like to practice your English, French, or Italian, why don't you book a trial lesson with me? All of my lessons are tailored according to each of my students' objectives and interests. I look forward to meeting you. Bye! Ciao a tutti, mi chiamo Simona e insegno l'italiano, l'inglese e il francese. Insegnare è una mia grande passione. Infatti, oltre a dare ripetizioni di italiano, francese e inglese, per diversi anni ho tenuto dei corsi presso l'Università di Warwick, nel Regno Unito, dove ho appena conseguito il mio dottorato di ricerca in scienze politiche e relazioni internazionali. Il fatto che parlo diverse lingue può essere un vantaggio anche per i miei studenti. Ad esempio, data la mia ottima conoscenza dell'inglese, posso avere una migliore comprensione delle difficoltà di un anglofono che sta imparando l'italiano o il francese, oppure delle difficoltà di un italiano alle prese con il francese o l'inglese. Se vuoi imparare o migliorare la tua conoscenza dell'italiano, del francese o dell'inglese, prenota una lezione di prova. Tutte le mie lezioni sono organizzate in base agli obiettivi e agli interessi specifici di ogni mio studente. A presto, ciao! Bonjour, je m'appelle Simona, j'enseigne le français, l'anglais et l'italien et je viens d'obtenir mon doctorat en sciences politiques et relations internationales à l'Université de Warwick au Royaume-Uni. Le fait que je parle couramment plusieurs langues comporte des avantages pour mes élèves. Par exemple, j'ai beaucoup de facilité à comprendre les difficultés d'un francophone qui apprend l'italien ou l'anglais, ou d'un anglophone qui apprend le français ou l'italien. Si ton objectif est d'apprendre ou d'améliorer ta connaissance de l'anglais, de l'italien ou du français, n'hésite pas à me contacter. Chacune de mes leçons est organisée selon les exigences et les intérêts de chacun de mes élèves. À bientôt!